chissà desmentegà desmorsà la luce. Chissà desmentegà desmorsà la luna. Verona l'è sempre bella. La me mancava un sacco. L'è sempre compagna. Quasi compagna. L'è molto più grande. Che molta più gente. Che anche il teatro. Il teatro l'è sempre uno spettacolo, eh. E che ha messo un gran cartello in rete che è scritto... Arena... Bocelli in arena. E chi sei Bocelli? Mi manca Romeo. Mi manca Giulietta, mi manca Mercuzio. Che è un gran rumore qua. Eppure che è un gran silenzio. Non si sente più i butletti per strada a sogar. Le galline sono in strada. Le cambia tutto. E il tempo e sa portare via tutto. Non si sente più le grida che viene dal marcà, i buteletti in strada a sogar, le dame, i cavalieri a cavalga, che sono una gran confusione di gente che va, ma non s'andona! No! Non s'andona! Solo Lori resta. Lori resta sempre, fermi, fissi, immobili, lì, a governare, a tirare il collo all'oca. Lor sì che gli è eterni. Capuleti, Montecchi, i potenti, e chi li coppa quelli? Oh, gli è veci, gli è tanto veci, ma gli è sempre lì, tacca la carega, come incollà, neanche il mar le smuove. Ma cosa senti tornare a farmi qua dopo tanti anni? Gli era andato via per l'odio che sentea per sto posto, però... Però è bello tornare a volte. Se capisse meglio il senso di sto silenzio. Ghera un rosarli de rose canine gialle. Una volta che lo portò una a Romeo, dicendo che il aveva da smettere delle sartuti coi libri e che quella rosa il caffè da portargliela una bella fiola. ma il testone non mi ascoltava. E l'esea e basta. Allora ho detto di tenersela lui quella rosa. Come segno della mia amicizia. Sta cosa la potrei sembrare un poco strana, ma... Ma lui mi aveva capito. Tutti quanti andà via. Proprio tutti. E sa desmentegà. Desmorsare la luce? Ma sta luce è ancora qui che brilla? Sì, so che nessuno può vederla, nessuno è più buono di vederla, perché sta sparendo tutto, anche i libri sparirà, i libri tanto amati a Romeo. Che solo confusione, casino. Gente che corre, cammina, distrà. Senti che ride di stra, ma il cor quello che sorride mica. Quasi quasi me ne torno a casa mia. No, non doveva tornare. Non doveva tornare. Aspetta però che provo a trovarlo almeno una volta. Romeo! Romeo, indossito Romeo! Vieni qua che subiamo la bala come ai tempi che fu! Tempi a sera su gara al ballon, te ricordi tu? E che scherzi che faceva il Mercuzio! Quel sì che era un burlone, era un matto sì ma col cor d'un angelo! Non si stancava mai di sugar e d'alzare le cotole, te ricordi tu? E parea il diavolo in persona a volte, ma l'era tanto boh, e ti voleva tanto, tanto bene, Romeo! Romeo, indossito, Romeo, non è più la stessa città senza di te. Ti ricordi tu di quella volta che siamo andati
al ballo in maschera, sì, dai Capuleti, e morisci grosso quella volta. Ma che risate che si siamo fatti tutte le volte, eh? E a metà serale è arrivata lei, la Giulietta, tanto bella, che te che sin dai coste subito, e te balla tutta la notte. Ti ricordi, Toromeo? Ti ricordi, tu? Che brutta fin che t'è fatto, Romeo. Do Fiori appena sbocciò, subito tagliò. Eri proprio bei. Messo via ancora di quella volta che mio e Mercuzio siamo rampicà su per il muro de trio del Palazzo Capuleti, volendo vedersi Giulietta. L'era sì bella anche alla luce del giorno, ricordo come fosse adesso, L'era un caldo meriggio d'estate, se rampicamo su per le finestre delle cosine, chi troemo? La Baglia, che la si fasia palpar le tete dal mastro Congo, la si fasia palpar per bene, Altro che donna tutta casa accesa, sì! La si divertea la tetona, e come se la si divertea? Oh no, lasciami stare, non mi toccare lì, mancale che sei nel venire, manda via! Mio Mercuzio, eri modrio a sciopare in un canto! Poi m'ho visto le guardie de ronda al palazzo, e gacciappa la paura. Non sapevamo più cosa fare. O saltavimo su e provavimo a scappare, o con un salto entravimo de botte in cucina. Allora Mercuzio senza pensarci un momento, e me gacciappa la mantella, e me gastratonà buttandomi dentro la cucina. La Baglia, impauria mezza nuda, la usava come un'oca, e il cogo scappava con le braghe ancora so. Per fortuna era il caricolo suo subito, e per fortuna Mercuzio il gattappà la bocca in un batter d'occio. Screanzò! Però te butè! Cosa fasino in casa Capuleti, sì o matti? Se ve vedi de coppa, dassi via subito, c'erano le guardie del davanti! Mi e Mercuzio siamo guardati negli occhi, e siamo scioppati dar di gusto che neanche potete credere. Cosa davvio da ridere, brutti pecorom? Dassi via, subito facciamo le guardie da bon! E così sganassando come i matti, con un salto, siamo ributtati in strada. Che l'altro poi che rimettegli in senoci. Oh, che rida. Giulietta l'abbiamo rivista solo due giorni dopo, a messa, in cesa, con la famiglia. Ma era vietata guardarla. Hanno altri motè che intendo, era vietata guardare i Capuleti negli occhi. I nostri vecchi non volea. Rischiava di essere messo in castigo per questo, Bella cosa, eh? E ciò che sta bella cosa la comportà, e si è visto subito dopo, liti, duelli, sangue, morte. I zoni muore, e i vecchi è sempre lì, dentro i suoi bei palazzi, pensare che l'amore è la più bella cosa di sto mondo. Anche Verona è la più bella città del mondo, la città dell'amore, della gioia, la città della vita. Anche a me sono stai innamorato. Sì, della Rosina. Della Rosina, quella bella che tanto la manca, Romeo. Per me la Rosina era proprio bella, Per me più bella di Giulietta, ma tanto, tanto più bella. La che aveva una pelle bianca, morbida, e due occhi che parlava da soli. Ma l'amore è una brutta bestia, che te fa soffrire,
Che ti fa star male e basta? Oh sì, sì, all'inizio è tutto sbrellucichio e il corte si stacca dal petto e te si incastra tra i rovi. Ma il soffrirle è tanto dolso che non ti senti mal proprio per niente. È come un sogno. Un sogno che ti fa battere forte il cuore. Poi un bel dito te svei e te ritrovi solo con le tue lacrime e la tua tristezza. Go amà tanto la Rosina, ma go amà ancora di più Romeo. Romeo era più di un cugino per me, era come un fratello, alto, bello, con due occhi sognanti e una bocca che la parea quella di una bella bottega. Non è rimasto niente di tanta bellezza. Oh sì, e ricordo, parole e sospiri stampà per sempre sulle pagine dei libri, ma l'è morto. Morto per sempre. E non torna mica. Basta. È venuto il momento di ripartire. E sono rimasto anche a massa qua. E poi chi poteva pensare di ritrovare? Che ingenuo, eh? Che illuso. Tanto tutto va avanti, no? Tutto va avanti anche senza noi altri. Anche se il sole nasce ogni dì e la luna e le stelle le seguono ogni notte. Ma che senso ha, mi domando? Che senso ha il sole ancora? A dar luce a sta città dei veci. Che senso ha la luna ancora? Ancora che l'amor non si fa più. Tutto è polvere, vanità. No, non c'è più niente che mi trattiene qui. Niente che valga la pena. Tutto è morte. Tutto è niente. Che ha fatto morire i sogni e le speranze, sti brutti veci. E che ha fatto morire tutto. E sa di smentegà, di smorzare la luce. E sa di smentegà, di smorzare la luce.